non è un albergo e io non sono la vostra schiava. E solo quando me ne sarò andata sentirete la mancanza. No, stop, mamma, no. Quando sentirete la mia mancanza, nel copione è scritta così. La fai bene tutti i giorni perché devi sbagliare oggi. Dai. Mamma esaurita 2. Io un giorno me ne andrò da questa casa. Viva la mamma. Visto che siete gli amichetti di mio figlio, io ve lo devo raccontare. No, ma- Claudio da piccolo c'aveva il vizio di fare lo spogliarello. Lui si levava il pannolino e cominciava a saltare. E c'era sto pisellino che faceva su e giù, tipo yo-yo. Voglio vedere. Mamma, ma ho 25 anni! Ma fa ridere lo stesso! Viva la mamma. Mi sento sola! E tuo padre non mi guarda più! Voi state crescendo! Non mi ascolta più nessuno! Mi stai sentendo? Sì, mamma, sì, ti ho detto che le lasagne ricotte e spinaci mi piacciono, le puoi fare! Cucciolo, senti, ti ho lasciato la pasta nel frigo, la carne nel freezer, 20 euro per emergenza, la macchina nel garage e il pieno. Ci vediamo fra un mese. Ciao, amore mio. Nonna, c'è un posto libero di mamma fino a giugno, vieni, ti affitto! E niente, mamma, alla fine abbiamo deciso che ognuno deve lasciare i propri spazi all'altro. Giusto, gioia mia, giusto. Adesso mi posso confidare io. Sì, mamma, tocca a te. Con papà non ce la faccio più. Ma perché che è successo? Perché ogni volta che facciamo sesso lui non lo capisce. Oh, che non è che deve no, pensare ma sei matto! ma che pure io ho le mie esigenze che lui deve rispettare. Va bene, Claudio, io esco. Mamma, vieni subito qua! Vieni subito qua! Allora stasera appena arriva la festa mi devi fare subito uno spillo, non bere troppo e a mezzanotte a casa! Mezzanotte è presto. A mezzanotte a casa, se no chiamo il nonno! No, no. Il nonno sì! A mezzanotte a casa. Brava! Sti genitori di oggi! Viva la mamma.